Ciao ragazzi! Oggi, visto che me ne avete chiesto in miliardi di milioni di miliardi di milioni vi faccio vedere come gioco a Hello Neighbor Ehm... che dico? Dico che questo è il gioco intero e... ATTENZIONE! SPOILER! Quindi, per favore, se non ci avete giocato a questo gioco non guardate questo video Oppure lo potete guardare solo con lo spoiler Però, vabbè Via! Perché io sono già andato un po' avanti Si era bloccato Si è bloccato la mia faccia? Si era bloccata la mia faccia? Non lo so, se si è bloccata vabbè Allora Cosa ho nel mio inventario? Ho questa Buh Qui Allora, ho la chiave blu Vabbè Ehm... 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 Allora, ho il piede di porco che è qua Ciao Piede di porco Allora, andiamo Apriti Porta Ehm... eh C'è una telecamera qua sopra Vicino! Chiedi la telecamera e lasciami stare Ok, allora Teniamo questa scatola Che se la incontriamo E la lanciamo in faccia Devo andare da una parte Ci no? Non ci sei tu, non ci sei no Zitti, zitti Ok, se n'è andato Adesso, ragazzi, corriamo come dei pazzoidi Pazzi Corriamo, corriamo, corri, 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 corri Fattene Ehm... Cino Dove sei? È di qua Ragazzi, è di qua il vi... Cino Non mi far prendere degli spaventi grossi Che poi i ragazzi si arrabbiano Sta cosa Buf Vai, vai, vai I devi... Allora, vabbè, le telecamere sono attive Le lascio attive, se no viene qua Se no, viene qua Allora Lì c'è un pacco regalo Che dovrebbe cadere un fucilocciolo Che vabbè Qua posso andare? Ah, sì, è sempre quella Me l'avevo dimenticato Sono stupido, ragazzi Sono molto stupido Ehm... Andiamo qua? Cino Non mi assaltare, per favore Ti prego Ti prego Io non voglio prendermi gli spaventi Non mi assaltare Allora Voglio prendere un minocolo Perché so che adesso Mi servirà Ok Binocolo No, sono caduto Aia Aia, corri Cor- Ti odio Dove sono? Che ci faccio con la testa sbattuta al muro in casa mia? Chi lo sapeva? Cos'ha nel mio inventario? Allora Ho alcune cose che posso togliere Scusate per il casino Ma c'è mia nonna Allora Vediamo Chiudo Metto un binocolo qua Una scatola bellissima Che adoro Che stimo Che devo adesso rompere le telecamere E aah Venire Ombrello Guarda Stavo cercando di marchi Ingegnare Col mio ombrello Cattivo vicino Vieni qua Vieni Cucciolo Vieni Bam Si impara Cattivo vicino Stavo cercando di provare il mio ombrello Non è vero Po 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 Dov'è? Non c'è È là? Corro È qua No Vicino Non salire le scale Tu non mi hai mai visto Non mi conosci Non mi conosci Aspettate un attimo È qua Dionirduo sali Grazie Ah ci sono le telecamere No Niente Corrente deve essere attiva Quella se ne deve andare via Insieme alla sua amica Addio Cino Grazie Io vorrei tanto venire da lei Ma lei non fare venire me Per cui Lei non fare venire me Boh Allora Sono troppo sicuro che Ho preso Il mappamondo Ne sono sicuro Al mille per mille Quindi Quello mi serviva Dove l'ho messo? Il mappamondo Bellissimo Non l'ho messo qua Messo in frigorifero In frigorifo? No No Neanche No Non mi ricordo Non credo che l'ho messo da nessuna parte Forse l'ho lanciato Era molto importante Mi piace fare così Che fa Cosa? Cavolo! E vabbè lo sapevo tanto Cosa del latte Che non so Come faccio Ma scassa Non vedo qualcosa del latte Sali, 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 sali Veloce Aaaaaah Vicino Abbracciami Dove sei? Ciao Aaaaaah Odio Essere di notte Ripeto Non voglio farmi stare vicino al vicino Però Ogni volta che è notte Abbraccio il vicino Non ve l'ho mai detto Beh Odio la notte Ecco Vecino La tua faccia è brutta Mi voglio venire a lamentare per questo Allora La tristezza è che Se io prendo sto bidone E mi ci metto sopra E faccio così Non volo Sono triste Sono triste Adesso Cioè Non volo io Ma vola il Cosa Addio Vicino Vichino Vichingo Ti prego Posso entrare E' in casa E' in casa Stua Entro e basta Entra pure qua Sta arrivando Eccolo E' salito su No Io devo andare su Perché E' salito su Il caprino Mi chiedo per piacere Sta cosa Fammi salire Grazie Caduto Volo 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 Devo salire Vai qua Vai di qua No Telecamera Vattene Ah Ci doveva essere Una zona sbloccata Qui Perché non si è sbloccata Cos'è qualcosa E' un pesce E' una trappola Allora Io Sono sicura Mille per mille Che Ho messo Il mappamondo Da qualche parte Luci Grazie Accendetevi Prego Faccio il ballo Dell'ombrello Però Ciao Perché non si accendono Neanche col ballo Dell'ombrello Si dovrebbero accendere Ballo dell'ombrello Ballo dell'ombrello Forse così Magari si accendono Se canto anche Magari Chi lo sa Guarda Devo andare in bagno Ombrello no Anzi vai tu In bagno al posto mio Ne hai più bisogno di me Che bello L'ombrello è aperto C'era un barattolo No ti odio Ti voglio Grazie Grazie Mi hai tirato un binocolo Nella finestra Mi hai scassato il muro Quindi è da te Il mio binocolo Sì Però non te lo riso E uffa Io no Vicino Abbracciami Una scatola in testa Dal giorno Togli il medico Di torno Ovviamente Allora Dov'è Ci no Ci no Ah Gli ho fatto male Scappo Scappo Sono scappato Vabbè Ragazzi Credo che questo video Si può concludere qua Ogni volta che gioco All your neighbor Succede Succedono queste cose Divento pazzo Quindi Ciao a tutti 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 Grazie a tutti.